L'isola è diventata selvaggia, vedi farlo anche tu Ok io vado al gatto qui, il massimo dopo che raggiungo corso con me, cioè siamo andati lì Noi ci siamo lanciati Non c'è qualcosa Grazie a tutti. Grazie a tutti. Manco ti vedo nella mappa. Dove cacchio sei? È perché sono ancora in cielo, porca miseria. Ma... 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 Ma non so, non mi fa scendere, sto bastardo imparato. D'altro sto pure morendo. Ma... Ma come sto morendo, cazzo? Ma dove cacchio sei? Sto morendo, cazzo. Ma perché sto morendo? Ma... Ma che cacchio stai a dire? Ma... Di giuro, non mi si muove il castanaggio, non si giusta. Comincio a tener comprare il castro. E sto morendo. No, mi sa che appena scegli, mi sa che... Metterai la partita. Eh no, sono scesa. Adesso sono a terra, però non cammina, sto a fare male di questo. Cioè, si gira, fa le cose, ma non cammina. Hai avuto qualche problema di linea? Adesso sono a mare. Adesso sono a mare. Ah, devo fare l'aggiornamento? Eh, che ne so. Era richiesto, cioè, scritto aggiornamento in golf. No, a me non era scritto nulla. Vedi se ti fa aspettare la partita almeno. No, adesso sono giocato. Eh, vedi se te la fa guardare. Dice, solo giochiamo. Sì, io ci sono giochiamo. Cazzo sto facendo. Sto morendo. E ancora? No, adesso mi fanno guardare. No, perché adesso credo. Se hai disco non te la posso schimmare. No, vabbè, adesso ci sono, però... Cazzo. Cazzo leggendaria pure. No, non ci credo. Allora, facciamo che io esco. No, non ci credo. Allora, faccio un po' di materiale, gavino. Allora, faccio un po' di materiale, gavino. Mi ha abbandonato forse. Mi ha abbandonato forse. E un secondo. E un secondo. Mi ha abbandonato forse. Fa' attenzione. ci riuscirai con umiltà ci riuscirai con umiltà sbagliato sbagliato ma ormai va di fretta aspetta un attimo ecco la ruota qui è già applicata lì lo metto su un'altra cosa e poi ce ne scappiamo un secondo ok ok arriva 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 prendere gli scudini che ho lasciato lì e poi ce ne andiamo ok che dove sei vengo subito così andiamo con due auto ci facciamo la gara dai ok andiamo dai so che vincere tu madale se non c'è dietro non c'è dietro no c'è dietro ok ha vinto ora c'è un po' di materiale non c'è gente attento no c'è dietro no c'è dietro grande grande oh no non c'è l'amico non c'è è bruciato vivo no c'è dietro no c'è dietro qui sta qui sta 1 1 1 1 1 1 1 2 2 1 1 Ciao Eh, dove vuole andare? Siamo messi in 10, via più no Qua dobbiamo fare un bel fustino, bello eh Qua dobbiamo fare un bel fustino, bello eh Qua dobbiamo fare un bel fustino, bello eh Che ho tirato bro un ucciso bellissimo wow spazza beh mi esco più quest'altro qua si scannano però non andiamo in seffora vero? da dove? da dove? no no meglio che uccidi subito non so gavino prende roba e scappa di trickshot l'ultimo ho fatto caga sotto siamo in due contro tre ah noi siamo in terzi aspetta siamo due contro tre team siamo due contro tre no siamo due contro uno contro due siamo in terzi aspetta eh si oh qui spamo no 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 carissima sono buoni poi siamo distrutto curati curati Gavino vieni di cura 2.2 il vento sicuro c'è bianco quello è bianco dai a terra pure vai pomina grande Gavino 2 vs 3 il vento sicuro